La Vittoria Finale Ok, fa male Ne ho ancora Mi stanno attaccando Ah già, deve fare molto male A presto, fa male Sono dietro, Dex No! No! Un giro completato! Ok, adesso fa fare. Un bel siatto di uova strafazzate per tutti gli spettatori! No! Un bel siatto di uova strafazzate per tutti gli spettatori! Il bacio della morte! Ottima mossa! Un bel siatto! Un bel siatto! Un bel siatto! Aveva preso! Grazie a tutti.